Lo chiedo a te. Colpo d'ala dell'anima uscente. Spinge giù l'indumento terrestre. Lacrime in mare, arrivò a casa, la vita e le sue memorie. Venisti ad imparare, servire ed amare, mettere alla prova saggezza secolare. Ricevesti già la pagella celeste, eminente. Sufficiente, devi ripetere. Fosti felice, triste, confuso quaggiù. Credi che avresti potuto fare di più. Sentisti i nostri dubbi ed amore. Amasti sempre con tutto il cuore. Imparasti anche tu ciò che insegnasti. Essere libero dalle credenze e timori. Guerra fredda, arse in fiamme. Chi fu più giusto? Il cuore o la mente? Capisci già ciò che sembrò un sogno. Soffri o sorridi quando te lo chiedo? Mi vedi ora? Lacrime ed inchiostro. Sto imparando a vedere nel buio. È la mia strada che attira il mio passo. O desideri tingendo lo scuro dell'abisso? Una piuma dall'ala, se chiedessi un giorno. Dove la troverei? Nel futuro o nel passato? No. Più non l'abbio. E r Shi ha visto?